Occhio nudo senza filtro devi guardare, là giù a occhio nudo, guarda, l'avete vista? Sì L'avete vista a occhio nudo, venga, venga, là giù Adesso quando ci scriverà il sole guardate Guardate i colori del mare Guardate, adesso se guardate a occhio nudo vedete la luna Se guardate a occhio nudo sul sole vedete la luna che sta a guardare 48 Sì Senza lei 48 50 Sì, ma io guardo Venere! Buonisistri! Buonisistri! Buoni fissi, buoni fissi, guardate bene come diventa più luminosa, guardate bene come diventa più luminosa, mamma mia due minuti, due minuti, mamma mia. Si sta otturando, questo qua è Venere ragazzi, Venere, mamma mia, Venere, il sole si ne va, guardate, quello è Venere, Venere, la luna si vede, l'anello di brillanti, l'anello di brillanti. E' buio, mamma mia, che spettacolo, però non si vede bene, che spettacolo, Venere, Venere ragazzi, Venere, il sole. La corona, anche le protuberanze ci vedono, guardate, se ne vedono in alto, tutto, tutto, non si vede niente. Guardate il mare ragazzi, tutto il mare, guardate, guardate il mare, il comportamento delle persone. Guardate ilavamo, guardate, guardate. Perfetto, ragazzi il mare, il tramonto, sono le 12 di mattina E' mezzogiorno, guarda, è abbastanza La casa dei picanti, ragazzi Perché non si vede per niente Questa Marte si vede però no Dov'è Marte? Sì, non siete Bella prossima Paolo Ma c'è distanza molto luminosa in questo momento Puoi vederle quelle di te Altai non mi riesco a vedere Sì, non c'è schifo Sono le 2 di pomeriggio Che è lungo che sta Guardate la corona E la luna sta uscendo Non si vedrà più la corona quando uscirà Non mi piace Non mi puoi spostare, cazzo Non mi puoi toccare Mamma, ti piace il salto, mamma, figliolini The crazy bats Mamma, Greg, fammi vedere, Paolo Perché non fai questo? Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Luca Mamma, vai Mamma, vai Viene la mia gente, si vede, va Guarda, guarda, guarda Mamma così che è bella Guarda, guarda Ehi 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 Vintro Ehi Vintro Guardate la luce! Guardate, sembra l'alba! Grazie a tutti!